Sfida di metà febbraio, quella che vede contrapporsi Ligorna e Borgosesia. Al 10° il primo acuto ospite, con Bigotto che in acrobazia non trova il tocco vincente. Al 21° cross mirabile per Gulli che si coordina al volo, ma il tiro finisce fuori di poco. Voliamo al 40°, punizione Borgosesia. Parte Ravasi, ma lo shoot sfila fuori. Inizia il secondo tempo e ancora punizione ospite. Parte Ferrandino e trova uno splendido gol. Mirabile gesto tecnico del giocatore Amaranto che porta i suoi sullo 0-1. Passano 9 minuti e il Ligorna risponde con un vero e proprio capolavoro siglato da Lala. Splendida azione e gol da vedere e rivedere che regala il pareggio ai padroni di casa. È 1-1. 66°, super occasione Ligorna che prende fiducia ma non trova la via del gol. A un minuto dalla fine però sono gli ospiti ad avere sui piedi il gol vittoria, incredibilmente mancato. Nel giorno del compleanno del presidente Torrice del Ligorna arriva così un piccolo ma importante regalo da parte dei suoi che trovano un buon 1-1 finale.